Ma è vero! Ma la pianto, è vero! Avevi quanti anni avevi! Che mappa di merda però Gioco una totem build contro una pallet senza pallet in pratica ma vabbè Asfaltata, madonna che asfaltamento Blood favor value, forse no, perché qua c'è un altro pallet, non c'è un altro pallet Blood favor value Ciao Glau, buonasera Che poi divertente che la perculi, ma quelli che invecchiano siamo io e te Snake o 7 Vabbè, ma Pempele invecchia pure lei, eh, adesso bene tutto E non è che solo lo invecchiamo, adesso Ormai che più vecchia di me, parliamoci chiaramente, eh Però sì, è vero Feels fucking bad Dov'è? Perfetto, si è droppata La mia tecnica ha funzionato, ho cercato di portarla su in modo tale che Se voleva liberarsi dalla catena dove se si buttava avrebbe perso un sacco di distanza Quindi il piano ha funzionato Vorrei straccarlo per prendermi il second stage qua o prendermi un altro hit prima Buon dodge Non so se ci arrivo, troppo lontano Spero che non mi finiscano il jar Never fucking lucky Dovrei provare anche a giocare quello dei vault Come ormai come cazzo si chiama Tutto lontano delle folle Magari con sta build Ma non so, ok Quando ero piccolo pensavo che la nasa fosse la femmina del naso Blood favor Blood favor è veramente forte con sta build Not the snake, ciao boy, buonanotte caro Ok, ricarichiamo di nuovo Tra poco il tuo compleanno Non mi ricordo quello del giorno Tanto lo sai Facendo quel giorno lì C'è qualcuno che è ancora dentro main Vergognati Che porta mira Niente, non lo so per prenderlo Questo è bravo Il duetmo è sembrato più bravo Ok Era un po' lontanino Però blood favor comunque un po' ci aiuta Sperando che non abbia tipo il 3% Nice Sono riuscito a maingamarlo però Complimenti comunque Glaw Oop, cosa? Aspetta, mi sono perso È nato Auguri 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 di buon No, non è vero quello Auguri, auguri Auguri di buon figlio Masculo o femmina No, allora Aspetta Sono 24 ore che non dormo Posso immaginare Maschietto E' masculo Non ho provato a doggiare Mi aspettavo di sì Per questo non ho sparato Andiamo al gancio Che dici? Mi sono perso Fuori guffini Snake Sai cosa si paga regolarmente? Il pizzo Beh dai, anche la pizza Allora Meno a sto punto Lo lascerei anche andare giù Lo difendo un attimo Con questo gioco Eh, che cacchio Perfetto Blood favor value Que cazzo è andata Si è lasciato andare il Dwight Non provo a doggiare questo Corre dritto e basta Che odio quelli che corrono dritti Ha il 99% di diventare ricchi Ma il gufo è proprio il fatto del gufare Guarda, non provo a doggiare Sta fermo Mi dà troppo fastidio E poi mi cammina in faccia Vabbè, va a paculo Cosa ti devo dire? Snake sai cosa fai Zizio X di turno Che la mattina alle 6 Ha molta carica ed energia Che si busta dal terzo Di certo non bene Ti impegno a fregarli No, esatto È presente Come si dice Che tipo i giocatori di poker Che i peggiori giocatori di poker Sono quelli più novelli Perché Non riesce a leggere I loro effettivi movimenti Perché non riesce a capire Quello che vogliono fare Perché fanno un po' a caso Perché non sanno ben giocare Ecco, la stessa cosa Che poi lo ropita Ah, ok È proprio Un giocatore di 1 Maggiore giocatore di poker Prova a fare un fliccone Adesso ci farò Ma questo è l'otto di uncino Che odio Che siccome sono novizi Non sanno bleffare Non riesce a capire Esatto, capite? È proprio quello Occhiolino Occhiolino Asterisco Occhiolino Beh dai Più o meno Era un fick questo Più o meno Ho fatto pure headshot Tra l'altro Si è proprio visto Che l'ho preso in testa Mi sono rimasto Mi sono rimasto R4 remake E lo sto loopando Le guardie Con Ashley Nella biblioteca Dbd insegna Marco Marzi Si è proprio visto Il rinculo Della fronte Che ha l'arpione Sarebbe bello Se questo gioco Avesse anche Un hitmark Sugli headshot E quelle cose lì Così a caso Tipo Ti dà extra punti Se con l'arpione Prendi in testa Per esempio Non ci arrivo Guarda E' probabilmente Il migliore E' più importante Il gioco Quello si Ok Però Oh ma c'ho E' vero C'ho il morio Ci mette un bel In mezzo Così si vede bene E' molto E' molto Violento Il morio Del orco Dello slinger Ma fallo Buggato il morio No Ti pare Perché non si sta rompendo La catena Scusate Non ha hitbox Sto Sto coso Guarda Devo provare una cosa Non ha hitbox LOL Più dispositivo Già regolisce Lo stesso Sì Sì E così Non si vede la bocca Perché c'è la mascherina Difendere queste due parti Sono hardware Sono molto hardware Queste due parti Mi sa che sono improponibili A difendere action Non credo di riuscirci Nessuna Nessuna maniera Forse devo provare A stare sopra main Ma Che po' distanti Per difenderla Cioè Se inizia una Io sono dall'altra parte Non posso farci molto Da qui un po' Lo vedo Ma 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 se sono hard 2 Possono essere anche software Questa hard 3 Pensavo dicessi Hard 3 Eh Non ci arriverò mai Uh invece si Lo porto più lontano possibile No Non ti lascia andare Zia Mi è entrato un uccellino in casa Poverino Ciao Max Guarda sempre tu di YouTube Benvenuto caro Liverpool non è scappato Hai visto? Non è male Viel T Bau T Bau T Bau T Place T no T tai Usa T Grazie a tutti.